Bentornati cari ragazzi in la Cosocraft, come l'abbiamo chiamata? Questa serie di Minecraft chiamata esattamente come da titolo Ma che cazzo è questo? Che cazzo è? È un bilagero Ma ha tre occhi, ha tre occhi Eh ma è buono, è buono, chi vuole bene Abbiamo la bussola, due bussole ho trovato Che ci fai con la bussola? Non c'è mai servire Eh capisci dove vai, così non ci perdiamo Questa è una cosa importantissima Non è vero, non l'abbiamo mai usata Ragazzi che disastro Guarda che c'ha Ma ha un occhio coperto così Chi? Il tizio ha un occhio coperto col cappello qua Bisogna salvargli la vita No, non lo uccidere Bisogna salvargli la vita Guarda quanto è veloce Cioè ma tu Tu vai in un villaggio di persone tranquille Con tre occhi e che fai? Gli stupri la famiglia Io sto giocando di ruolo, io sono un razzista all'ultimo stato Ma la senti la campana? No Vieni qua vicino Oh Col destro E io la sento Ma ho l'ape, guarda che bella la pina La, minchia si è incazzata nera Ma poi è un'ape di 18 kg Ci ho tenuto a metà Ma è così che si fa di solito Tra amici Stronzo A questo proposito Io ho di ferro 10 Tu c'hai? Eh, c'ho 3 Ah, ya E 9 da bruciare Oh, c'è l'ossidiana Che si fa con l'ossidiana? Eh, non lo so Si fanno qua Ma non mi interessa cosa ti fa con cosa Vorrei vivere un'avventura Qua sembra che stiamo al centro commerciale con una donna compulsiva Ah, facciamo qualcosa di bello Viaggiamo Si, viaggiamo Ma ho bisogno di capire Senti, posso chiederti il tuo segreto Come fai ad avere un inventario di 12.000 pezzi? Come fai? Perché io l'ho riempito E sono molto disordinato e quindi non se ne accorge Gio Guarda, io sto cercando di fare spazio perché non posso più raccogliere niente Tra un po' Invece vedo che tu raccogli, raccogli, raccogli O te le infili in culo le cose Vieni, vieni Andiamo a... Devo fare una cosa Andiamo a dormire È la nostra prima notte di sonno questa Vado a dormire a casa di un villico che sicuramente mi ospiterà Ah, ho trovato un villico Tra l'altro c'ha il letto questa casa Oh, dormi, Dio Bono Aspetta, aspetta, c'è questo villico, c'ha il letto giallo Lo invito ad andare via così lo uso io Io dormo con una pala in mano in tutto ciò Perché nella vita reale come dormi? Dormi, Dio Bono Hai dormito? Sì E ho guadagnato un letto giallo Giallo, giallo Ma qua sotto c'è... Sì, qui sotto c'è qualcosa Ah Ho visto un ragno Perfetto Non era niente di che Io non so dove tu sia, eh Sono sotto Ok, ho capito dove sei Madonna del signore che stava a famo... Fermo, non cadere Eh, dobbiamo... Qua ci dobbiamo Che facciamo? Allee Quindi puoi spostarmi tu? Allora, aspetta, aspetta Avventuriamoci qui nell'avventura Però ho un'idea Oh, aspetta, fermo Ho un'idea, fermati Fidati di me, sto arrivando Cosa vorrò fare il giovane Redez? Sto arrivando Dammi tregua Ti dà fastidio se io nel frattempo mi costruisco qualcosa? No, no, guarda che cosa ti ho combinato Animale Non sai niente dalla vita Allora, io sono quasi del tutto sicuro che tu stia facendo una cosa stupida Però Ho fatto, l'ho fatto Andiamo Guarda qua, guarda Ah, l'orso Non vedo un cazzo Oh, oh, merda Merda, merda, sto morendo Scendo giù Ma sì, ma l'ho ucciso Vieni qua Sì, sì, ma vieni Ah, mocca a mamita l'hai ucciso C'è un creeper Sta salendo sopra Oh, oh No, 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 no Aiuto, aiuto, aiuto Sto per morire, sto per morire, sto per morire Ma che cazzo Mi sei ficcato dietro Ah, oh, oh Ah, zombie No, il creeper Porco No L'ho ucciso Eh, sono morto Tutta merda la roba Porco Vieni qua da me, vieni qua da me Torna giù Madonna, ho perso tutto Ho perso Ma qua sotto è una festa di mostri L'ho fatto prende fuoco la merda Io Macello Oh no ho perso tutto ho perso Vabbè questa è un po' che Ce la siamo cercata Che potevamo evita Ma non pensavo Oh ma che è sta storia qua Manneggia Cristina da venne in concerto Però dove sei tu Sto qua sopra sto cercando di formare Una Un passaggio per Facilitarci Però qui è Troppo un bordello di mostri Occhio dietro di te Creeper Grazie mi hai salvato la vita Sei morto E' esploso un creeper mentre ti avvisavo Che avevi un creeper dietro Ma sta pieno di creeper qua Ho ritrovato la bussa Era roba tua Sei saltato in aria tua vero Io non mi giro Se non mi giro non mi vede giusto Chi l'enderman No tutti Allee Lenderman ti vede Cioè nel senso non lo devi guardare Oh Ok ho ritrovato Come cazzo ho fatto Arrivare fino a qua Ah Ah Ma tu sei scena Senti io sto senza niente Eh aspetta ti sto per Ti faccio un po' di cose Ma dov'è la mia roba? Eh penso che me la si è ingurata tutta Ma che è sta roba? Di chi è? Forse questa è quando sei morto tu Cosa mi? No le uova sono le mie Lascia stare le uova ladro Aspetta che qua è pieno di zombie Madonna me l'ho visti nell'angolo Madonna Perché sono spinti dalla corrente Eh ma pure la loro madre è spinta dalla corrente Tieni ti faccio qualcosa Non c'ho niente Ah c'ho il ferro dai Ti faccio Che ti serve tutto praticamente? No non cazzo Però se riesco a rischiare Vieni qua C'è l'enderman Non lo guardare Fai finta di niente Tieni Aspetta aspetta che cerco di trovare ecco le mie cose Vieni vicino a me Sei esploso? Ho trovato No no ho trovato le mie cose In buona parte le ho trovate No ma sono le mie cose qui il ladro No no Qua è dove stavo io? Tu ci sei mai stato qua? Manco per scherzo sei stato qua Oh oh vieni Eh però là sotto vedo una roba Ah Gula mammita Mi so cacato sotto Figlio di una stroia Bastarda Una stroia Oh scusi Vieni vicino a me Sì Aspetta aspetta Sto a recupera cose Ma se posso aiuta Manneggia Cristina da venne in concerto Sto cazzo di Manneggia cazza bubola Chi è sta? Sei morto? No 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 Manneggia la miseria Spontaggio di unго E che cazzo? Sei morto? Eh è un continuo Però allora adesso Puoi venire vicino a me E che ti aiuto Eh E facciamo le cose In due Si ma avevo ritrovato tutto Si stanno a menare i scheletri Uno scheletro ha ammazzato un altro scheletro Sono diventati intelligentissimi Perché si menano tra di loro Almeno mi sembra una grande dimostrazione di intelligenza Dove si stai Vanneggia Cristina d'Avena Ma quanti ce ne stanno Avete cacato il cazzo Avete proprio cacato la minchia Ma se avessi un arco ti potrei aiutare Ma la verità è che Ma se vieni qua io ti do tutto quello che tengo E a me non cacchi il cazzo Oh ma quanto cazzo è che sono diventati così forte Sti figli di puto Oh merda pure l'Henderman Merda non guardare l'Henderman Ti do una mano Ho preso un cavo No c'è l'Henderman No dai si è morto pure tu Vabbè c'è un ape Un ape di notte non è vero I ragni le api Via via Torno giù Come la chiamiamo sta partita Ma guarda Ma Chris Ma quante cazze che ne stanno qua Ma guarda il ge Madonna quanti schede ci sono qua su Ma quanto è che diventa così complicato Minecraft Stavo a divertir pure Sono vicinissimo alla vittoria Io voglio solo dormire Tu vuoi dormire perché Non sei degno Vuoi dormire perché ci aveva provato 15 volte a recuperare la roba L'ho presa tutta la mia roba adesso me ne vado Adesso muore Allora adesso faccio una cosa Vado nella zona di respawn Sto saltando sto salendo sto salendo Quando Redez arriverà Ed è questione di distanza Ti prendi il pollo Hai un po' di pollo per me Non ho un cazzo Non ho niente Oh porca merda Ho un problema bra Madonna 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 Tu non sai che cazzo è successo No lo so cosa è successo No non lo sai Non lo sai C'è un creeper che sale nell'acqua Che sale nell'acqua Si sale nell'acqua Vabbè il sale nell'acqua è il minimo se vuoi fa la pasta Mi serve da maniamme Dormiamo dormiamo Guarda quel figlio di puttana fuori la porta Scusami Vado ad ammazzare ho capito Affangula sora davanti Do stanno gli altri Ah Dai dai Non possiamo resistere a questa ondata Ma ce ne sono troppi Oh devo mangiare io Devo mangiare Io ti vengo a te Non è normale però Vai vai Vieni a dormire Vieni a dormire Domani mattina ci pensiamo Fammi entra Ma è già santa Prima che viene il village No Che cazzo dormi tu Si era messo sul lab Oddio Allora io direi che prendo il coso Poi ce ne andiamo da qui Eeeh Mi è volata la freccia vicino alla te Oh ma non mi romperei Non sono stato io C'è uno scheletro infuocato Tra l'altro L'ho morto Grande Mi è venuto dietro proprio di cattivella Gli stavo sul cazzo in maniera personale a quello Ragazzi è stato una bella esperienza Abbiamo concluso un cazzo amico mio Abbiamo concluso un cazzo Non sono buscato fortissimo Stiamo molto pezzi di come eravamo un'ora e mezza fa Andiamo bene comunque Bentornati su qualcosa craft La cosa che mi fa ridere è che Io sto morendo di fame E il villaggio è privo di risorse Abbiamo consumato tutte le risorse del villaggio Abbiamo ingolato tutte le risorse Però ho capito che Vabbè noi ci vediamo alla prossima C'è un'anguria Oh vedi che ho piantato le angurie Guarda ho preso l'anguria Questa l'ho piantata io Qualche episodio fa Alla prossima ragazzi Ci vediamo alla prossima Ottimo